guarda che serrone un'aria, che serrone, che serrone, che serrone, fatti vedere, fatti vedere con la bestia, no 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 eccoci, ho rotto la canna, ho strappato come andai? bastarda, porco dio, troiaio, maledetto, porco dio, bastarda, chi lo prega, porco dio e tutti i cimiteri, porca madonna un serra di 3 kg, porco dio, una botta nella canna sembrava di aver cappato il canno porco dio, maledetto, porca madonna, troiaccia, laida, un serra così, porca madonna, perso fra le mani dio, mostro, e chi lo prega, dio, cantore, e chi canta le storie, porca madonna, troia, assassina, laida, sudi porca madonna, puttana, troia, un serra di 3 kg sul romito, porco dio, bastardo, maledetto, troiaio essere umano, infame, laida e puttana porco dio, son pieno di sangue anche dagli occhi apri la birra e accendi una sigaretta porco dio, troiaio, essere infame, maledetto ma non si rifinca l'altro porca madonna, puttana, non mi di niente perché bestemmio